Sto esaurendo le siringhe A quanto pare i deprecabili primati che infestano questa nave hanno preso l'abitudine di rubarmi le siringhe e usarle per farci chissà che cosa Mi servono e le rivolgo indietro Che meraviglia Quella è stata usata per coprire una cosa vagamente pornografica Un'idea puritana e antiquata della sessualità Completa cinque missioni, chiudi il contratto e sei libera di andare L'hai già detto cinque missioni fa No, ho detto cinque missioni, tre missioni fa e tre missioni, cinque missioni fa Non confondere le acque soldato e poi i numeri non sono importanti Le guerre sì e tu la vuoi vincere questa guerra o no? E quello come cavolo c'è finita lassù Completa cinque missioni, chiudi il contratto e sei libera di andare L'hai già detto cinque missioni fa No, ho detto cinque missioni, tre missioni fa e tre missioni... Non lo capiscono i trogloditi che mi serve un laboratorio ben rifornito per fare il mio lavoro al meglio Come pensano che possa spostare i liquidi da un punto all'altro senza siringhe? È incredibile Qualcuno mi spiega perché continuiamo a usare queste barbariche antenne per captare le trasmissioni? Siamo nel futuro, gente Ogni tanto mi chiedo chi me lo faccia fare, di sopportare certe cose Anche se non posso negare che ci guadagno numerosi manufatti eridiani da studiare E una scorta infinita di cavie Ah, già, dovrei chiamarli pazienti Sono come una rana, ogni giorno più affilata